Senno di spreca, Football Olbia punisce. Bastano poche parole per riassumere il 4-1 con il quale la squadra di Attilio Ricci ridimensiona i sogni di salvezza anticipata del Sennori e continua a inseguire la capolizza a Palau, distante sempre un punto. A onor di cronaca va detto che i padroni di casa hanno avuto un ottimo impatto sulla gara e creano le migliori occasioni del primo tempo. Pronti via ci prova Roberto Pala, ma la sua conclusione dalla distanza termina all'atto. La risposta degli olbiesi è immediata. Il difensore Deiana si inserisce sulla destra, ma il suo diagonale è alto. Ma il Sennori ci crede. Al 12° Pazzola, uno dei migliori in campo, pressa alto su Deiana, vince il rimpallo, ma sul suo destro Picasso mette in angolo. La Football Olbia dimostra qualche difficoltà sulla corsia di sinistra e Pala prova ad approfittarne. Al 15° controlla un rilancio di Giovanni De Logu, ma trova ancora Picasso pronto alla respinta sul primo palo. Quasi a sorpresa al 19° la Football passa, traversone di Bandino per Piras che si libera con una finta di Melis e con un destro schiacciato batte Spano 1-0. Due minuti dopo però Balzano e Deiana provano subito a riaprire la gara e devono ringraziare la poca precisione di Palla se ciò non avviene. Al 38° Sennori vicino al pareggio, punizione di Giovanni De Logu per Pazzola che tutto solo nel vertice destro dell'area piccola manda all'atto. La ripresa si gioca a ritmi inizialmente meno sostenuti e questo agevola gli ospiti che controllano la partita nei primi 17 minuti, fino a quando una splendida verticalizzazione di Piras mette in moto Dettori che si libera di Pinna e incrocia il diagonale del 2-0. Neanche il tempo di gioire, però, che Schintur riapre la partita. Riceve da Secchi, sfrutta il mancato intervento difensivo di Balzano e a tu per tu con Picasso non sbaglia, 2-1. Il Sennori prova a costruire le occasioni per pareggiare, ma anziché sfruttare le fasce, come aveva fatto nel primo tempo, cerca la giocata centrale, sbattendo spesso contro il muro della difesa olbiese, che da questo momento in poi diventa insuperabile. Ma gli ospiti sanno soffrire e colpire al momento giusto. Bandino recupera un pallone sulla tre quarti, serve Dettori che controlla e batte per la seconda volta Spano. Dal rallenti si può apprezzare la posizione regolare di Dettori, che al momento del passaggio è tenuto in gioco da Melis, e tutta la sua freddezza davanti a Spano. Nella circostanza, ma in generale in tutta la partita, è stato molto bravo il signor De Dola di Sassari. A tempo quasi scaduto c'è gloria anche per Pisciotto. Il numero 10 olbiese salta Secchi, calcia sul secondo palo e trova il 7, anche se con la complicità di Spano. Football Olbia batte il Sennori 4-1.